È un coro che non conosce distinzioni, quello per tutte le voci e le mani bianche, ideato dall'associazione Libera Musica. 30 bambini normodotati e disabili dai 6 ai 13 anni hanno avuto la possibilità di lavorare in Sala Verdi del Teatro della Fortuna di Fano con gli insegnanti nonché coniugi Johnny e Naibet Gomez, due musicisti venezuelani che hanno dato vita a un programma di educazione speciale attivo da quasi 30 anni in tutti i paesi del mondo. L'iniziativa è un coronamento del progetto sperimentale che si è svolto nei mesi di aprile e maggio scorsi nella provincia di Pesaro e Urbino. L'obiettivo principale è l'integrazione delle persone con discapacità, loro dicono con handicap, per dimostrare il talento che questi bambini hanno, ognuno di loro, e dimostrare in tutti i teatri del mondo, in tutte le scene di tutto il mondo, il grandissimo talento che ognuno di loro ha. Il coro de Manos Blancas. Il coro delle mani bianche è un coro che integra diversi giovani normodotati e non, dove il traguardo che si deve raggiungere, il lavoro che si fa è quello di unire il lavoro musicale con quello che è l'espressione del corpo. E la cosa più importante di tutto questo è che noi facciamo musica con l'obiettivo che ci sia un'interazione con il pubblico, che si segua la linea melodica che è contenuta nell'opera e che con l'espressione corporale, il linguaggio dei gesti, si possa fare una opera di qualità con i bambini. In modo parallelo alla conclusione di Libere Voci si apre anche il secondo progetto di Libera Musica Regala un Violino, una campagna finalizzata all'acquisto di strumenti musicali che verranno messi al servizio dei bambini che da settembre 2015 decideranno di prendere parte ai cori e alle orchestre. Per informazioni è possibile visitare il sito www.liberamusica.org o contattare la presidente dell'associazione culturale al numero 392-166-0123. Anche Johnny e Naibet sostengono in prima persona la campagna che potrà dare a tutti la possibilità di suonare uno strumento. E come dice il maestro Antonio Breu, suonare e lottare. Sentir un beso grave de su corazón. Quiero sentir la dicha fresca de tener su